ritrovati raga mette pausa sto coglione qua viste che mi capisci non troverà mai un se si non troverà mai un se ma che cazzo voleva fare ma guarda oh non è uscito ma che cazzo sta oh perché ha messo pausa perché ha messo pausa all'ultimo minuto perché perché ma guarda guarda quarantottesimo la must domani come capisci la musta da mamma la mostra da mamma come capisci la capisci la morta da mamma la morta da mamma molto da mamma come capisci ma ma è una gioia oh ma è una gioia oh mo si mo si mo si bella sta maglietta con un mio lavoro davanti via guarda quince le usa sto cazzo di quadrato ma c'entra ma avete visto che ha fatto qua ma avete visto che ha fatto qua madonna mia ragazzi invio madonna mia lato è rotto pure i coglioni a fare i fagli è rotto i coglioni abbastanza è rotto mannaggia mamma è rotto mannaggia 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 e la loro a poco la pagherò cara questa questa la pago cara ragazzi ma tu ve li indete conti io non riesco a segnare a questa ma tu guarda come cazzo sto soffrendo ragazzi voi ne avete idea io l'ho bombardato che cazzo devo fare di più aaa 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 Prima. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non fa niente. Grazie a tutti. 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 Ciao. Calci a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. ecco a tutti. Ecco a tutti. Ecco a tutti. no. No. che cazzo. Che cazzo. come... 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 la... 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 No. 10 Johan Kui No. 45 Mukunku No. 8 Mettayu Coming on the field No. 4 Neymar No. 9 Messi No. 11 No. 11 Not all Not all Substitution in progress Sto capendo un cazzo raga Mannaggia mamma Io l'ho pettino e questo mi fa perdere tempo Boh Ecco qua La sfortuna mia Sto capendo un cazzo Raga Sono sincero Ma che cazzo Ho già due volte che la prendo E va lui E tira Mannaggia le muette da mamma E tira E tira E tira E tira E tira Alla via, va bene. Ma tu ci fassi? Ciao. Scorzi e torti, come si dice a bar, guanio. Vai. Sì. Scusate, raga. Raga, che vi devo dire, raga? Sto godendo come un turco. Mi dai 50 punti? 40 punti. E stiamo sempre là, raga. Io non ci credo, raga. 40 punti. Soddisfazioni. È l'annissima potenza. Ciao, per te. Vado a cento di lingue. Vabbè. Ciao, raga. Vi voglio bere. Basta. Sì. Vabbè. Grazie.